Le avventure di Pedrito e il Dritto Pedrito, Pedrito, è lui Oggi voglio fare il bravo ragazzo, get the shaloum Ehi, serifo, venite, qualcosa vi aspetta Qualcuno vi offre questa bottiglia di whisky con preghiera di non fare complimenti Chi sarà il magnifico donatore? Speriamo che Papita non vi matare Oh caro Pedrito, finalmente sei arrivato, avevo voglia di vederti Guarda, che cosa che sono comprata Di classi? Si! Mi cabane! Mi costerà solo 100 dollari, caro Venirai? Che dentro? Pronto, vanno con il barba del salù? Non parli, mi costerà nel conto della bottiglia Di whisky, che il mio marito si è colata Ehi! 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 Grazie a tutti.